se debotto 2 mesi, che se trio sta gran fabbrica. E non gagna ancora finito. Neanche che avesse tirato su la casa dei fondamenti. Ma tanto che vuol a spegassare i travi, a sporcare i muri e a metter su 4 strasse dei fornimenti. Me scaldo con la merason. Ancuo, a venire in casa la novissa del paron. Ma Isa, abbiamo il debutto fra una settimana. Ma dai, è solo una scolastica, dai. Si tiene spento il cellulare durante le prove. Che razza di suoneria. Ah, buongiorno, sì. E l'asilo di Kevin. La me compatissa se non sono venuta prima a fare il me debito perché si era despoggiata. Ma la se comodi? Oh, in verità non sono stracca. Ma questa è casa sua. Oh, grazie. La me casa. Se la me camera. Ma veramente sei parona di tutta la casa. Oh, grazie. L'intervallo non può durare tanto nelle scolastiche, per cui facciamo il secondo e terzo atto di seguito, senza interruzioni. Se no chi li tiene questi, eh? Però senti, per il personaggio di Checca, mi raccomando, guarda che la postura deve essere da vecchia e la voce grave. Dai, andiamo. Cosa dice Rosina della malagrassa che ne ha fatto? Ma se può far peso, prima ne le fa dire di andare e poi le manda via. Ma perché dice che la casa si è mal distrigata e non vuole nessuno paripie? Ah, Rosina, Lorenzino, nostro Germano, il moroso di Meneghina. Vi guardano altri. Oh, che non lo sappia la signora Cecilia, eh. Che stramassi, che bello! Vara che arriva, vado a verso che il portone. Che bestie, sono animali, ma come si fa ad andare via prima che finisca lo spettacolo? Quando ci siamo riviste, io ti ho chiesto solo questo, di non insistere. Il padre di Filippo non c'è e non farmi più domande su questo capitolo chiuso. Non c'è incasso. Come non c'è il casso? La cassiera ha detto che sono entrati senza pagare. Ma sì, pagano dopo le scuole, no? Com'erano gli accordi? Ma scusa, ma non li hai presi tu? Ma guarda che di organizzazione dovevi occuparti tu da casa, eh? No, guarda che l'idea della scolastica è stata tua. Io non ho mai fatto organizzazione. Ma cosa vuoi dire? Che sono entrati gratis? No, però hanno lasciato un biglietto. Un professore. Mai visto un goldone allestito così male. Seppure studenti hanno diritto a vedere qualcosa di decente. Professor Rossi. Questa scena, Isa... Senti, bisogna spegnere il cellulare in prova, eh? È per lavoro. Ciao Federico. Ciao. E... cosa? Non puoi neanche stasera? Ma scusa, avevo comprato i biglietti. Ma no, non me li rifondono. Ma no, ma... scusa, con chi vuoi che ci vada? E poi io volevo vederlo con te. Ma la mia perdiana, non che ne altrettanti, che a casa mia poteva venire un principe. Ah, gerimo in 4, tra fratelli e sorelle. E tutti che avevamo i nostri appartamenti, le nostre donne, la nostra gente, le nostre barche. Stago ben che lo dico. Quando se use. Ah, non so se la me intende, non so se la me capisse. La capisco benissimo. Ma che gran bell'abito, di buon gusto. Sei un strassetto che gaveo da putta. Ma scusa, avevate confidenza? Ma Bea, eravamo tutti amici. Certo che c'era confidenza. Guarda cosa si viene a sapere dopo 10 anni, eh? No, è vero, c'era un periodo che vi frequentavate quando avevamo rimesso in piedi la casa nuova. Mi ero anche un po' ingelosita, appunto 10 anni fa. Quanti anni ha Filippo? Ma senti, quando te ne sei andata eri già incinta? Cosa c'entra? Ma ieri mi hai detto che a Filippo per lo stress gli sono venute le bolle? Isa, di chi è figlio Filippo? Ma di nessuno. Te l'ho già detto, di nessuno. Mi sono fatta un figlio da sola. Che importanza ha il padre? No, Isa, me lo devi dire. Filippo è figlio di Riccardo? E adesso? Tutta la città è piena di locandine. E adesso che cosa si inventa? Un malore. E io adesso? Cosa faccio? E niente. Torno da mia mamma.
torno a fare la cameriera, se mi prendono. Ma sì, lo faccio da sola, no? Sì, perché no? Tanto va di moda il teatro di narrazione. Sì. Sì, vabbè, ci sono le locandine fuori con i nostri due nomi, Isabella Coccolini e Beatrice Solani. Troverò una scusa. Ma sì, dai, faccio uno spettacolo di teatro contemporaneo. Arriverà il signor Cristofero, sistemerà tutto e dopo potrei continuare con il monologo di Cecilia. No, il problema è la scena a 4. Come faccio? Idea. Coi ventagli. Ma sì, potrei fare. Serva umilissima, strissima, bondì, sustrissima, serva, signora cugnada. No, Isa, mi devi dire tutto, mi devo tornare i conti adesso. Ho fatto il test. Positivo. E Bea, la prima reazione è stata di felicità. Guarda, io non ho pensato un momento a Riccardo. Era come se proprio volessi farmi un figlio da sola. Oddio, ma sono passati 10 anni, io non pensavo che tu te la prendessi così tanto ancora, ma ecco, la sbaglio sempre, guarda. Dio, le bolle! Ma ti rendi conto che tu non potrai mai dimenticarti di che figlio Filippo? Ma hai ritirato la cosa più spiacevole di quello. Che beffa, guarda. Chi se lo sollevodo, se carne della sua carne, e mi son sonezza che pi parenti de così non podemo essere. Siamo do disgraziai che volemo muar vita, e per muar vita che domandemo perdon, e soccorso, e creanza, con il cor in bocca, le lacrime agli occhi, e con tutta la sincerità. Eravamo tutti un po' fuori di testa, un po' pazzi. Sì. Le bolle. Isa, scusa un attimo, sì? prima di andare via. Perché non mi ricordo più quella battuta che avevamo cambiato, quella di Lorenzin, com'è che era? Ma quella dello sgabussino o dello scagasser? No, quella dello scagasser. Brava, Bertiana. Ecco, grazie, ciao. Per questa volta lo facciamo insieme, va bene? No, non posso comprarmi Sì. un'altra parrucca. Sì. Va bene? Va benissimo, sì. E senti, come la risolviamo la scena 4? Ho avuto un'idea, sai. Sì. Senti, ma guarda che dobbiamo provare tutta la notte, sai. E niente, facciamo così. Porto qua i figli, li faccio sì, arrivare. devono stare qui tutta la notte per forza. E si metteranno a dormire Va bene, dormiamo. sopra i bauli. Sì. Se mi sono stata a causa di qualche desordine, ma go anche savesto rimediare. E fra i tanti spropositi fatti per causa mia, un se sta quello de sta casa nova. Manca da un ma, può nascere un ben, perché senza sta casa non avressimo fatto conoscenza con queste gentil donne e non saria na suo quel che s'è nato.